prepariamo una buonissima zuppa della tradizione genovese, lo zemin de Seigi o ceci in zemino. Un piatto della cucina povera ligure, vegetariano, che si usava mangiare un tempo, soprattutto nei giorni di magro, in cui si doveva mangiare di magro. Lo zemino è una preparazione a base di bietole, funghi secchi e sapori che si utilizza moltissimo nella nostra cucina per preparare, in questo caso, i ceci, ma anche ad esempio le seppie in zemino. Diranno quindi i sapori: rosmarino, cipolla, aglio, sedano e carota, le bietole, un po' di passata di pomodoro, i ceci già bolliti, i funghi secchi ammollati nell'acqua tiepida, sale, pepe e olio extravergine di oliva. Iniziamo dal soffritto, che sarà a base di funghi tritati insieme agli altri sapori. Mettiamo grossolanamente. Ho messo i ceci ad ammollare ieri sera per tutta la notte e stamattina li ho cotti per un'ora in una pentola con parecchia acqua e senza sale, mi raccomando, e adesso sono qui belli morbidi e pronti per la nostra zuppa. Dopo aver lavato le bietole, le taglio a listarelle. E adesso che tutti i nostri ingredienti sono pronti, iniziamo la cottura. Vi consiglio una pentola in coccio in ghisa oppure in rame. Friggiamo 2-3 minuti il nostro trito di sapori. Aggiungiamo le bietole e lasciamo appassire per 2-3 minuti. Quando la bietola è appassita, aggiungiamo la passata di pomodoro e lasciamo cuocere una decina di minuti. Il nostro zemino o zemin è pronto. Adesso uniamo i ceci, l'acqua con il sale e lasciamo cuocere 20 minuti. Copriamo con l'acqua, regolatevi a seconda di quanto vi piace densa. E il sale. Mescoliamo di tanto in tanto. Fa un profumo pazzesco. La nostra zuppa di ceci è pronta. Adesso spegniamo il fuoco, aggiustiamo di sale e pepe, lasciamo riposare e poi serviamo con dei crostini di pane. Mm.